Io sono Susi Bodon, comitato Una Mano per Battaglia. Buonasera. Buonasera. Allora, io intanto volevo fare presente questo discorso per i rimborsi. E noi siamo stati alluvionati a febbraio del 2014 e da quello che sappiamo noi è che comunque dal 2010 è stato cambiato il decreto, nel senso che i rimborsi non sono più complessivi di tutti i danni che hai subito, ma comunque di una parte dei danni, cioè la parte interna, parliamo di caldaia, della muratura, non delle auto e non dei mobili. Sì, ho letto. Ecco, allora io volevo sapere se lei poteva in qualche modo fare attivare che invece le cose siano diverse, perché logicamente i mobili in casa non li abbiamo cambiati perché li abbiamo voluti noi, ma perché comunque siamo stati costretti. E poi un'altra cosa, come intende, se verrà eletta, salvaguardare il territorio del bacino uganeo. Grazie, prego. Allora, guardi, io penso che da questo punto di vista noi dobbiamo invece, come dicevo prima, se si era preso un impegno di garantire determinate forme di rimborso, noi dobbiamo aiutare quei cittadini che non hanno nessuna colpa se la loro macchina è andata sott'acqua o i loro mobili non sono più agibili. Io ricordo che appunto quando sono stata colpita dall'alluvione del 2010 visitavo capannoni, fabbriche, artigiani, negozi e anche abitazioni dove la situazione era drammatica. Noi ovviamente a quei cittadini che hanno perso tutto dobbiamo cercare di dare una risposta e quindi da questo punto di vista qua io mi impegnerò a rivedere eventualmente, adesso devo prendere in mano tutta quella normativa che è stata cambiata, dovrò capire perché, però mi impegno anche, signora, eventualmente a tirarmi giù il suo numero, il suo contatto, certo. Approfondisco questa materia ulteriormente, così sarò in grado di darle una risposta molto più precisa, perché il tema della tutela idrogeologica e di tutte quelle infrastrutture che dobbiamo fare per aiutare il nostro territorio a resistere, compresi appunto i bacini, lei me ne ha detti prima, sono stati realizzati soltanto 2 bacini in tutto il Veneto su un tot di bacini che invece erano previsti, sono fondamentali ma non sono unici e sufficienti per arginare questo problema, per cui dopo magari, signora, se lei mi dà i suoi contatti, i riferimenti, io poi mi impegno a studiare bene la situazione e a darle una risposta sicura su questo. La ringrazio.